Larga vittoria per la rappresentativa Under 18 del CR Lazio di Antonio Macidonio nel test pre-Roma Caput Mundi effettuato contro la promozione dell'Atletico Lariano, un rotondo 1-9 in cui sono andati a segno altrettanti calciatori diversi. Vediamo le immagini. Prima occasione d'appannaggio dei padroni di casa quando al sesto su calcio d'angolo battuto dalla destra è Ronchetti a cogliere la traversa. Rappresentativa che invece al primo vero acuto passa in vantaggio quando all'11° di gioco Penny recupera palla sulla sinistra e scaraventa il destro alle spalle del portiere. 1-0. L'Atletico Lariano che reagisce e che si fa vedere al 17° su azione di infilata para per Cerroni che manda alto sopra la traversa, poi rappresentativa che risponde poco dopo, che converge e conclusione di destro che termina al lato. Al 27° ecco il raddoppio con azione che parte dalla metà campo difensiva, firmato in grande stile da Evangelisti del Zora che porta il pallone sul destro e a giro mette la sfera alle spalle del portiere. 2-0. Atletico Lariano che allora accorcia le distanze invece con Felici sulla respinta dopo il palo pieno, il numero 11 trova l'angolino basso di sinistro. 1-2. Rappresentativa che si riversa alla metà campo opposta e al 31° arriva un calcio di rigore decretato dal direttore di gara. Dal dischetto va il numero 13 Maccari del Fiumicino, palla da una parte, portiere dall'altra e 3-1. Finale di frazione con le ultime due reti dei ragazzi di Macidonio. Prima arriva il poker di Cesarini della Nuova Tor Tre Teste. Infine, dopo occasione da calcio di punizione e sfera che arriva in angolo, arriva il 5-1 siglato da Primasso del Tirreno Sanza, praticamente a porta vuota. La ripresa subito rappresentativa in proiezione offensiva, gol al terzo e 6-1 realizzato da Morcante del Certosa dalla distanza. Atletico Lariano che allora torna a farsi vedere con una conclusione dalla distanza, palla alta sopra la traversa. Al quarto d'ora ecco invece il 7-1 della rappresentativa messo a segno da Pescicani del Tor di Quinto, praticamente a porta vuota. Infine, ultime due realizzazioni con Galli del Velletri alla mezz'ora, palla per il numero 11, destro secco sotto l'incrocio di Fanciulli della Vigor per Conti in chiusura per il 9-1 che chiude praticamente il punteggio di questa amichevole. Destro e palla in rete. Poi match che senza recupero praticamente termina qui.